mettiti pure sotto ora te lo libero sopra mi ci metto io vedo che ti hanno dato il benvenuto aspetta dovrei avere una cosa come ti chiami angelo mi chiamo angelo io nemmo bandiera io so chi sei ti è scaduto da un poco però sempre meglio di niente so come ci si sente il primo giorno anche se non è il primo non è che ci si abito è faccio messo lo zucchero forse non ce lo volevi no va bene se vuoi c'è anche del latte lì a lunga conservazione sai come che il figo non è compreso nell'arredamento lo sai perché sono qui certo tutti sanno perché sei qui se anche avevo degli amici qua dentro ora non li ho più dovrò difendermi anche da te no da me no grazie